Io voglio incarnare io il genere, cioè non voglio avere un genere, iniziavitabile deve essere lui il genere quindi se mi muovo con una formazione acustica o con una formazione sinfonica o con una veste completamente diversa io voglio essere comunque me stesso in questo tipo di realtà e diremmo un gioco semplice, recuperare tutte le forme per dare vita a nuove forme che in realtà non hanno forma se lo vedi e credimi questo treno, se lo perdi non lo prendi più lui che non affronti e vola su mare e muri, sulle citelle ciminiere Solo Express, certamente non è d'oro voi, ma vedrai non ha colo Solo Express, viaggia sola ad una classe, Solo Express Perché non si può parlare di cose che di solito non vengono, con cui non viene utilizzato il dialetto quindi i paesi poveri, non lo so, la causa dei bambini soldati, una serie di cose il recupero poi dell'entità modale nostra napoletana, quindi la scala, una scala minore, una scala di quarta aumentata mi piaceva avere un suono mio, e poi una matrice del ritmo, come direbbero i greci, il piede del ritmo uno di questi piedi del ritmo della nostra tradizione è la tamurjantra e la pattuglia pastellessa che oggi viene conosciuta come un bottato nel mondo questa sorta di assemblaggio, diciamo, l'ho chiamato un po' tradizione ciametta il recupero della tradizione della civiltà urbana è un po' una sorta di disamericanizzazione del linguaggio, nel senso di riportare alla luce la nostra identità e chiaramente di vivere in comunione che poi con le cose che abbiamo attinto, imparato dalle altre musiche del mondo, quindi dal jazz, dalla world music in genere questo cocktail particolare ha dato vita a una serie di coincidenze come il film di Jonathan Demme come una serie di cose musica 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 Napoletano, veramente il primo esperimento di world music, quindi dei suoni del mondo, quindi è un pioniere in questo senso e quindi è naturale che è terra comune, common ground. San Giovanni, c'è la tena, e questa è la vita a meno, va del nostro, è una bella marina, ma non c'è la tua manna, come misera e peccata, dice, la mia nonna se vuole che dice, se tu rosario non manca tu ti è un peccato, che ti ti faccia ravanzare, e se questa è di parola, se ho beato e più in parole, se ho beato e mi ha la vita, se con l'angelo canta gloria, San Andrea Pallerina, accompagnami stanotte, mi fa fa' una malamorte, mi sanno la cucarola, mi sanno la luogna, San Domenico, benvenuti per la festa che abbiamo avuto. Grazie a tutti.